Ciao! Ciao, cara Agatha! Quest'estate voglio vacanze intelligenti! Cara Agatha, i miei tarocchi e le stelle decideranno per noi! Ciao! Ciao Miranda! Già con i tarocchi! Allora, Melle Norman! Come vedi? Già a taroccare! Sì, sì! Vedi lì dove andremo in vacanza! Rosetta, che ci fai con quella margherita? Ciao ragazze! Mi hai portata la margherita! Samantha, basta con queste margherite! Giacinto, il tuo caro avvocato, non sarà mai il tuo innamorato! I tarocchi l'hanno detto! Sarai solo la segretaria! Anche se ti porta a letto! Mamma! Non mamma! Mamma! Non mamma! Mamma! Non mamma! Basta! Adesso? Decidiamo dove andare in vacanza! È lì che troverai il tuo alter! Lego! Falter? Lego! Chanel! Come al solito in ritardo! Eccomi! Nella mia profumeria è arrivata la nuova collezione di Orto Parigi! Che fragranze! Fantastici! Stamane? Bocca rossa! Adesso? Stelcum! Cara! Scommetto porcus la notte! Vero? Io uso acqua di palma! Me lo regalo sempre Giacinto! Scambio alla pari! I tarocchi l'hanno detto! La nostra gioia! La nostra felicità! Quest'estate sarà Malibu! A Malibu ci vai solo tu! A Malibu ci vengo anch'io! Intanto! Intanto! Cosa vi porto? Ma Falda! Dopo! Dopo! E che no? Ci sono tanti surfisti! Mare grosso! Ci sono anche i cavaloni! E le norman! I tuoi tarocchi sono tarocati! A Malibu ci vai tu! Quest'estate le vacanze inn! Quelle culturali! Cuba! Dubai! Dubai! Occhio bello! E' lì che c'è il bel mondo! Dubai! Dubai! Sai con chi vai! Ma non sai con chi torni! E se andiamo in Portogallo? Porco! Callo! Que porco! Que gallo! Qui d'intelletto! Ma neanche un etto! Basta! La magia dei tarocchi ci ha indicato Malibu! A Malibu ci vai solo tu! E se andiamo a Tamarindo? Si Tamarindo! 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 Tamarindo per tutti! No! Tamarindo! E' una meravigliosa baia! E ci sono anche i surfisti! Si! A Tamarindo per! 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 C'è una strana casa e ricordare! A Tamarindo per! A Tamarindo per! A Tamarindo per! C'è una strana casa e ricordare! A Tamarindo per! A Tamarindo c'è una strana casa in riva al mare Non si può sapere entrare in forza e ricerci a trovare A Tamarindo A Tamarindo A Tamarindo N'è una strana casa in riva al mare Non si può sapere entrare in forza e ricerci a trovare A Tamarindo A Tamarindo A Tamarindo A Tamarindo A Tamarindo Poi scegli una di noi Oppure noi Tutte insieme se vuoi Votiamo via la crispezza che hai, un valore cuore anche tu viverai. A Tamari, a Tamari dove?